Sì, l'un è un padre Luna, Luna, no, lei è Chiara No, lei è Chiara No, lei è Chiara Sei, sei No, lei è Chiara Chi, chi No, Chiara è una madre Sì, lei è una madre Chiara è una madre Lei è Chiara Sì, l'un è un padre Lei Lui No Chiara Una Madre Madre Cassa Cassa Arrivederci, Simona Fì, l'un è un padre Fì, l'un è un padre Figlia Alessandro è italiano Grazie Grazie Simona Marito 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 Madre Piglio Piglio Pino Piglio Alessandro Alessandro è un marito E' italiano E' italiano Una Una Un marito con una silla. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.